Il papà del gnocco è il re del gnocco, la pietanza che è stata donata alla popolazione in rivolta perché è affamata. Lo gnocco è un simbolo per noi veronesi di donare al prossimo bisognoso e quindi è molto importante perché è un gesto di altruismo nei confronti di chi ne ha bisogno da parte di chi aveva. Lo gnocco allora era costituito di farina e acqua, perché la patata nel 1500 non era ancora arrivata in Europa. Ci sono vari modi di condire, chi per i bambini specialmente con il pomodoro, ma quello classico è con la passata del cavallo. Io adoro il vino rosso, che sia marrone, che sia ricciotto, che sia ripasso, sono quei vini che io adoro ed è forse quello che si abbina meglio alla pietanza.